Ma non c'avete niente da fare la mattina? No, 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 no Valla a correre Suicidio No, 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 no No, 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 no No, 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 no Valla a scorrere Muovila sotto Valla a muovere sotto Lancia e vreni qua Valla a muovila Stai in piedi, stai in piedi Bravo Un po' più indietro e via Bravo Dritto, dritto Stai sempre in piedi sui pedali che te la bilanci Bravo Bravi Grandi Deve Guarda ai tuoi ordine Guarda ai tuoi ordine Tutta la what� Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Dai Alla prossima Alla prossima